5, adesso, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 4, si poco, 50 a vista e sinistra 4 tieni, in attenzione destra 3 meno, in attenzione destra 3 meno, 3 meno, ritarda poco, sinistra 5 lunga, su dosso sporco 100, su dosso sporco 100, e in dosso frena destra 3 più, in dosso frena destra 3 più, e alla casa tiene sinistra, dosso destro, attenzione a ballamento, 20, ponte rotta destra 4 tieni, destra 4 tieni, in sinistra 3, in destra 6, sinistra 3, in destra 6, destra 6, in sinistra 6, in destra 6 30, attenzione sporco staccato destra 3, sporco staccato destra 3, 50 sporchi, sinistra 6 30, sinistra 6 30, su dosso sinistra 5 lunga, per attenzione sinistra 5 meno, 150, 5 meno 150, e destra 6 in sinistra 5, e destra 6 150, sinistra 5, destra 6 150, e attenzione sinistra 3 alla fontana, e frena destra 3 lunga su ponte, destra 3 lunga su ponte, sporca, destra 3 meno, tieni, in tornante sinistro, in tornante sinistro, destra 6 ritarda poco, sinistra 6, 80, ritarda poco, sinistra 6, 80, e all'albero destra 4, attenzione a ballamento, all'albero destra 4, attenzione a ballamento, e sinistra 5 chiude 3, chiude 3 a fine muro, chiude 3 a fine muro, destra 3 più 1, 100, 3 più 1, 100, destra 6 su dosso, destra 6 su dosso, in destra 4, attenzione, destra 3 più 6, destra 3 più 6, destra 4 ancora, e destra 3 più 6 qua, 80, sinistra 3 meno lunga, 3 meno lunga, apre, 50, destra 4, attenzione attenzione, stop chicca in destra, stop chicca in destra, ok, 50, dosso dritto 100, e dosso dritto ancora, sinistra 6, in destra 5, sinistra 6, in destra 5, e attenzione destra 3 si poco, destra 3 si poco, dai, destra 5, destra 3 si poco, 30, sinistra 4 lunga, apre, 50, e attenzione ritarda poco, sinistra 4 meno lunga, sinistra 4 meno lunga, e attenzione no, attenzione no, destra 3 più, chiude 3 su ponte, destra 3 chiude su ponte, ok, 50, sinistra 6, e sinistra 6, attenzione in versione destra, attenzione in versione destra, cambia passo adesso, sinistra 6 in destra 5, e sinistra 6, 80 sinistri, all'albero destra 5 apre, 150, al palo sinistra 600 a vista, 600 a vista, alla cabina sinistra 5, alla cabina sinistra 5 tieni sporca, e destra 5 si, in sinistra 6, 30, e attenzione sinistra 3, attenzione sinistra 3, 60 destri, all'albero destra 4, 80, e dosso freno in sinistra, in attenzione sinistra 3, a cancello, dosso freno in attenzione sinistra 3, a cancello in destra 6, su Davide dai cazzo, destra 5 e sinistra 6, 150, e attenzione attenzione al dosso, sinistra 6 sticazzi 30, e attenzione destra 4 in sinistra 6, destra 4 in sinistra 6, qua, destra 5, e attenzione sinistra 4 in frena destra 3, frena destra 3, in sinistra 2 sporca, all'inversione, pulita l'inversione, pulita l'inversione, ok, 50, destra 5, ritarda poco, 80, sinistra 5, e destra 5 per sinistra 6, e 50 sporchi, e attenzione attenzione, in fondo sinistra 2 sporca, 2 sporca, e destra 2 si poco, destra 2 si poco, 80, dopo palo sinistra 6 su dosso, 50, attenzione attenzione, sinistra 2 in bivio, sinistra 2 in bivio, qua, 80, destra 6 in sinistra 6, 50, destra 6, 100, attenzione attenzione, chicane sinistra, chicane sinistra, dopo le chicane 100, dosso sinistra, 20, e attenzione attenzione, al palo, molto sporca, destra 4, attenzione buco, molto sporca, destra 4, attenzione buco, 150 sconnessi, destra 6, 50, destra 6, in sinistra 5, attenzione attenzione, al dosso ponte, 100, dosso ponte 100, devo fare cappellate qua eh, sinistra 6, 50, attenzione attenzione, ritarda poco, destra 3, ritarda poco, destra 3, dai, giù, dai, sinistra 4 sporca, 100, destra 6, in sinistra 6, 80, destra 6, in sinistra 6, 80, e attenzione sinistra 4, meno, sinistra 4, meno, e subito destra 3, 20, subito destra 3, 20, sinistra 6, 200 sinistri, sinistra 6, 200 sinistri, al muro, attenzione, sinistra 3, tieni, attenzione, sinistra 3, tieni, al muro eh, in destra 6, sinistra, destra 6 in sinistra 6, 100 con la vallamento a spai sinistra e al muro, attenzione attenzione, sinistra 3 tiri, sinistra 3 tieni e all'albero destra 4 meno, in ritardo a sinistra 6, in ritardo a sinistra 6 50, in sinistra 6 in destra 6 sporca, 50, e attenzione attenzione, versione destra sporca attenzione attenzione, versione destra sporca gira la gira la gira la 50 sinistra 6 al cancello sinistra 6 in destra 6 sinistra 6 in destra 6 e sinistra 6 lasciala 20 sinistra 6 lasciala 20 sinistra 6 80 e destra 5 20 attenzione attenzione staccaci a sinistra stacca più avanti cazzo e in versione sinistra apre in versione sinistra apre 50 destra 4 in fondo e destra 4 in sinistra 5 20 sinistra 5 20 al muro destra 4 tieni sfiora tieni sfiora eh 50 con losso destra 3 più destra 3 più 80 destri attenzione attenzione molto sporco in staccata no destra 4 molto sporco in staccata no destra 4 adesso che ci sono le rotaie 50 sinistra 6 20 attenzione attenzione sinistra 1 sinistra 1 dai su su destra 5 20 e al paro sinistra 3 più sinistra 3 più e sinistra 6 20 e destra 4 per destra 6 destra 4 per destra 6 50 e sinistra 4 lunga 50 sinistra 4 lunga 50 attenzione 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 destra 4 in sinistra 4 20 destra 4 in sinistra 4 20 e sfiora destra 6 su dosso 50 scende attenzione attenzione sporco in staccata sinistra 3 sporco in staccata sinistra 3 e al paro destra 4 chiude 3 e sinistra 3 sporca sinistra 3 sporca 50 e Sinistra 3 più sporca al cancello 30 Destra 6, 20 E attenzione Destra 2 sporca 50 Destra 2 sporca 50 Al muro sinistra 3 tieni Sinistra 3 tieni In destra 1, 30 In destra 1, 30 E attenzione attenzione Sinistra 1 sconnesso Dai gira via via Sinistra 1 sconnesso 80 Andiamo Destra 4 attenzione Interno E attenzione attenzione Sinistra 2 Attenzione attenzione Sinistra 2 Dai Sinistra 4, 80 Destra 5 apre 50 E ritarda sinistra 4 meno tieni 4 meno tieni Quella che non piace a te Quella che non piace a te E attenzione Destra 2 sporca Dai su Destra 2 sporca Destra 2 sporca In sinistra 3 più Sinistra 3 più E destra 4 In interno In destra 4 sì E sinistra 6, 40 E attenzione attenzione Al palo in fondo Sinistra 2 sporca Sinistra 2 sporca Occhio staccato eh Giro la giro Giro la giro Giro la giro Dosso dritto Trenta E al palo Dosso salda Molla eh Molla ciccio Sinistra 4 In destra 3 sporca In destra 3 sporca In destra 5 In sinistra 5 Destra 5 Sinistra 5 Attenzione Destra 4 Subibio Stai destra E sinistra 6, 50 Sinistra 6, 50 Ancora E ritardo a calciera Destra 4 E su dosso Sinistra 4 Tini 20 In inversione destra Fa la pulita da Non gira Cazzo Sinistra 6, 200 Destri E attenzione Al dosso dritto Attenzione Destra 4 sporca Al dosso dritto E attenzione Destra 4 sporca Occhio qui al dosso Ok Sinistra 4 sporca Sinistra 4 lunga Apre 6 Tieni al bianco Apre 6 Tieni al bianco E attenzione Destra 3 Destra 3 E attenzione Sinistra 4 Sinistra 4 Sottieni Sinistra 4 Sottieni No Destra 3 Meno 30 Sinistra 5 Diventa 4 Tieni 50 Vista Sinistra 5 Diventa 4 Tieni 50 Vista Su Su Cazzo Alla ringhiera Vai su Ed è Stop Stop